Vai, gambe un po' divaricate e pesa indietro, perfetto, vai pure, tutto bene? Sì, sì, stai a piongo sulla corda, non più a sinistra. Oh, porca troio! Oh, che bello! Quanto è profonda, è meglio non chiederselo. Oh, che bello! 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 ma ormai guarda che in teoria più ti muovi in acqua più ti sperdi calore quindi se stai fermo in teoria trattieni il calore congeli lentamente congeli lentamente? hai imparato venendo titanici questo? no vediamo già vediamo quanto è profondo qua sotto basta provarci con il gay amico no vai via che queste cose devono andare su internet e tu dici queste cose questo lo messaggio glielo diamo guardate che la migliore è la ragazza guarda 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 io ho fatto un'induzione sulla sinistra così mandata fuori al primo corso aia Loris aia Loris aia adesso mi chiedi lui dovresti buttare a pesce oh Loris se il tuo casco galleggia è il mio galleggia poi mi lasciate i vostri contatti vi mando i video però rispondi perché l'altra persona che lei mi ha lasciati non ha risposta guarda l'email vuota vuota la risposta vuota vuol dire tutto e niente email vuota non ho parole per ringraziarvi anche tu vogli ha apprezzato il link eh vabbè decisamente affrezzato aiuto guarda si può essere con le spalle eh ho notato ho notato il piede eh vabbè uh guido gli alleggiamenti pure aiuto aiuto passano entrare in questa posizione perchè poi dappi non esci più non è andato a restare qua a mondo per il resto ah che belle ghiacciate le mani ah che belle ghiacciate le mani però non ho assolutamente voglio spiaccarlo ehm c'ho fame un bel pennino adesso non sarà bene oh ma che ha letto? ah si aspetta il giro fuori eccolo bella lì dai non sono l'unico bella lì bella lì a pesce bella lì oh si vede che c'è lo spirito siciliano eh minca grazie metta del sangue c'è che ci posso fare dai ho fatto compagnia anch'io sono volato l'ultimo pezzo io invece sono rimasto in piedi però eh vabbè fai meno il figo esatto non ho fatto come te io vedi così si scende proprio come noi eh proprio come noi eh